La mamma di gattina gigante non poteva più sfamarla, così lo feci io. Ora ero io la mamma gatta di gattina gigante. Gattina gigante doveva mangiare, e anch'io. Così feci quello che farebbe qualunque mamma. Andai a caccia. Non, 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 non. Non, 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 non Falling from the sky Shining how we want Brighter than the sun Spesso di notte gattina gigante andava in giro da sola Io dormivo e sognavo casa Pronta per il tuo pezzettino di formaggio? Ecco qui, brava Sei proprio brava Il tempo passava e gattina gigante diventava sempre più grande Ma ancora non capiva come giocare attorno a casa Così, quando cercava di sviarmi, dovevo riportarla sulla strada giusta Ogni volta che gattina gigante si allontanava di notte, qualcuno le dava del cibo I gatti adorano il pesce Ma io vorrei che qualcuno le desse del pollo Ci scaldavamo a vicenda Ormai eravamo una famiglia Grazie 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 Grazie